dai un piccolo segno così diamo fine alle mie sofferenze è sparito da cosa che era su? qui c'era qualcosa ragazzi non so se l'avete visto vediamo da qui se si vede qui si è illuminato qualcosa qui si l'avete visto ragazzi il flash che ci ha fatto? dai un piccolo segno così diamo fine alle mie sofferenze è sparito da cosa che era su? qui c'era qualcosa ragazzi non so se l'avete visto vediamo le mie sofferenze vediamo le mie sofferenze qui si è illuminato qualcosa qui dai un piccolo segno così diamo fine alle mie sofferenze è sparito da cosa che era su? qui c'era qualcosa ragazzi non so se l'avete visto no che diamo le mie sofferenze si qui se illuminate qualcosa qui si l'avete visto ragazzi il flash che ci ha fatto l'ho registrato eh